24 ore su 24, le notizie corrono più veloci sul web. Guarda le ultime news sulle web TV di TG Italia, TV Veneto e tvverona.com. Connettiti con Industria e Finanza, la cronaca del Veneto e la cronaca di Verona.com. Fine settimana decisivo per il Carroccio Veneto. Domenica a Padova sarà sfida tra Flavio Tosi e Massimo Bitonci. In contemporanea a Bergamo si eleggerà il segretario nazionale, tappa fondamentale in vista del congresso federale, per scegliere il successore di Umberto Bossi, e che con ogni probabilità sarà Roberto Maroni. In Lombardia la partita sembra già decisa, dove il favorito è Matteo Salvini. Più combattuta invece sarà la battaglia di Padova. I sostenitori del sindaco di Verona assicurano che i 238 delegati su 416 hanno sottoscritto la candidatura di Tosi. Bitonci, l'ex sindaco di Cittadella, punta invece da intercettare i voti dei bossiani e di chi mal sopporta Flavio Tosi. Contro Tosi si è schierato a sorpresa anche l'ex assessore alla sanità Sandro Sandri, lamentando di essere stato escluso dalle riunioni del direttivo veronese. A difesa di Tosi il segretario provinciale della Lega Nord Paolo Paternoster, che auspica ovviamente in una vittoria del sindaco di Verona. Per il dopo Gobbo dunque la sfida tra Tosi e Bitonci si fa a dir poco infuocata. Il sistema economico vicentino ha bisogno dell'alta capacità ferroviaria. La seconda provincia più industrializzata d'Italia non può restare esclusa dai collegamenti su ferro con il resto d'Italia, il centro Europa, il Baltico, i paesi dell'est. E all'ipotesi che la TAV-TAC bypassi il capoluogo berico risponde con un progetto di massima che dimostra con i numeri l'ampiezza del potenziale bacino di utenza e con la tecnica la fattibilità di una nuova stazione, vero e proprio snodo intermodale gomma-ferro collegata con il sistema autostradale a servizio dell'industria, del commercio e dei passeggeri dell'intero territorio. Il progetto in questione è stato presentato ieri nella sede dell'ente camerale vicentino dell'ingegner Gianmaria De Stavola della Hydro-S Infrastrutture, in occasione della 10ª giornata dell'economia vicentina, specificamente dedicata a questo tema. Presente l'assessore regionale alle politiche della mobilità Renato Chisso, il presidente della Camera di Commercio di Vicenza Vittorio Vencato, il sindaco berico Attile Variati e il presidente della provincia Attilio Snack. Oggi abbiamo approvato l'adeguamento della legge regionale sul lavoro con l'importante riforma intervenuta con l'approvazione del testo unico a settembre 2011, grazie alla scelta del governo Berlusconi e del ministro Sacconi di semplificare il più possibile la normativa per permettere che l'apprendistato possa diventare la via d'accesso principale per i giovani nel mercato del lavoro. Lo ha affermato l'assessore regionale alla formazione e al lavoro Elena Donazzan, in merito all'approvazione in Consiglio regionale della modifica dell'articolo 42 della legge regionale numero 3 del 2009 in materia di contratto di apprendistato. La legge del Veneto, ha fatto rilevare l'assessore, aveva infatti normato in maniera eccessivamente dettagliata questa materia, anche complici la crisi, erano notevolmente diminuiti gli apprendisti nella nostra regione. Allerta terremoto anche a nord-est, gli occhi sono puntati sull'area del Polesine, nella quale il Consiglio dei Ministri ha esteso lo stato di emergenza. Al governatore del Veneto Luca Zaia è stato assegnato il ruolo di commissario per la ricostruzione, mentre i sindaci dei comuni colpiti dal sisma hanno ottenuto le funzioni di vicecommissari. A preoccupare sono in particolar modo gli istituti scolastici. Per precauzione nel Polesano sono state chiuse le scuole di Castelnuovo Bariano e la media Alighieri di Occhiobello. Nel Padovano decretato lo stop di 7 istituti, a Tiene nel Vicentino niente lezioni al Ferrarin. A Venezia chiuso un asilo, a Fumane nel Veronese le scuole elementari sono state dichiarate inagibili dopo le lamentele dei genitori. La situazione degli edifici pubblici è critica, chiosa il presidente dell'Anci del Veneto Giorgio Dalnegro, ma c'è un'altra area veneta di cui pochi parlano ma che è fortemente soggetta a sismi. Metterei sicuramente la fascia pedemontana, già adesso del Trevigiano è considerata una zona ad elevato rischio sismico. Io aggiungerei tutta la zona che va verso occidente, quindi arrivare fino a Verona, per quello che riguarda il Veneto. Tutta la fascia pedemontana è a mio avviso una zona a rischio sismico. C'è chi gli
licenzia Equitalia e gestisce in proprio le riscossioni e anche chi invece costituisce nuove società create ad hoc per la riscossione. È l'atteggiamento delle amministrazioni comunali che sta creando dei veri e propri movimenti di cittadini e associazioni, una schiera di persone che si uniscono per difendersi dal comportamento usuraio della pubblica amministrazione, definita incapace di portare avanti le istanze perché troppo imbrigliata in logiche di palazzo. A Padova l'AVE, Associazione Vittime Equitalia, si prefigge proprio di ripristinare il giusto equilibrio relazionale tra contribuente e fisco. Suggeriamo e spingiamo le amministrazioni comunali, provinciali, regionali eccetera a assumersi in proprio l'impegno di riscuotere praticamente quello che i cittadini contribuenti devono pagare, i quali, ripeto, i cittadini contribuenti sono disponibili a pagare il dovuto, ma non sono certamente disponibili a essere vessati e gravati da 1000 balzelli come oggi avviene. Non ci sarebbero gli aggravi che oggi ci sono, quindi il 10% ogni 6 mesi, che dopo praticamente un anno diventa 30% in più, non c'è l'aggio famoso che è del 9% e in più ci sono anche gli interessi di mora e altri balzelli che tra l'altro inventano in continuazione. Vola la nuova A4 Holding. La Brescia-Padova, più noto come Serenissima, ha cambiato la sua denominazione dopo dismissioni e riorganizzazioni e ritorna all'UTI. Tutti i particolari su Industria e Finanza. Ore su 24, le notizie corrono più veloci sul web. Guarda le ultime news sulle web TV di TG Italia, TV Veneto e tvverona.com. Connettiti con Industria e Finanza, la cronaca del Veneto e la cronaca di Verona.com.